Una 2 giorni di confronto, ma soprattutto di proposte. Il 13° congresso dello SPCGL del Veneto, svoltosi martedì 30 e mercoledì 31 ottobre a Limena, ha voluto fare il punto sui temi caldi del momento, soprattutto in fatto di pensioni e diritti di cittadinanza. L'obiettivo è quello di migliorare la qualità della vita di tutti, rifiutando lo stereotipo di pensionati veneti benestanti. Nella nostra regione, infatti, l'importo medio della pensione è di circa 930 euro lordi mensili. Pensare che quella delle pensioni sia una questione di minore importanza rispetto ad altre problematiche del territorio sarebbe scorretto. Sono circa 1.100.000 i pensionati che vivono in Veneto, un quarto della popolazione totale. Solo nella provincia di Padova il numero di pensioni pubbliche ammonta a 40.000, quello delle private a circa 260.000. Ciò che accade a questa folla di cittadini ha un peso non indifferente sull'intera società ed è con questa consapevolezza che il sindacato dei pensionati si è riunito per commentare le proposte del nuovo governo. Pensioni di cittadinanza e quota 100, gli argomenti più urgenti per i quali la discussione non si è ancora placata, ma il congresso è andato ben oltre. Siamo alla fase regionale del congresso che ha coinvolto tutti i territori. Noi abbiamo incontrato 20.000 iscritti nei territori con circa 500 assemblee per discutere assieme ai cittadini quelle che sono le priorità in questa fase del Paese. E in primo luogo c'è ovviamente una forte preoccupazione che attiene al futuro. Quindi alla condizione economica dei pensionati che fanno sempre più fatica ad arrivare a fine mese, ma anche la situazione dei giovani in questo paese che non hanno un lavoro sicuro, quindi c'è una insicurezza profonda che sta colpendo le famiglie. Accanto a questo c'è il tema della salute, la difficoltà sempre più presente anche nella nostra regione che pure a livelli di qualità ad accedere alle cure. Al centro della discussione anche la questione femminile, annosa e ancora irrisolta. Che le donne pensionate percepiscano assegni meno corposi degli uomini è una realtà comprovata dai numeri, erede di un sistema lavorativo e sociale in cui le differenze di genere erano pesanti. Ancora, lo SPCGL si batte per il riconoscimento dei diritti inespressi, ossia le somme aggiuntive che l'INPS eroga solo su richiesta del diretto interessato e che i pensionati molto spesso non sanno di avere. Grazie al sindacato sono stati recuperati circa 3 milioni di euro in diritti nascosti per l'agevolazione di moltissimi iscritti e non. Insomma, l'opera dello SPCGL continua, tanto in Veneto quanto a livello nazionale, a fronte di una proposta politica la cui visione del mondo pensionistico non è priva di contraddizioni. Una pensione che riconosca i periodi contributivi ma riconosca anche le discontinuità lavorative, quindi che garantisca al lavoratore che più versa contributi più avrà diritto ad avere degli elementi di certezza nella sua pensione. E l'altro tema è il riconoscimento del lavoro di cura delle donne, il riconoscimento della diversità dei lavori. Cioè ancora una volta anche quota 100 è una misura uniforme che non riconosce che i lavori sono diversi. Si fa una manovra molto costosa nell'immediato ma che non dà risposta di prospettiva al problema pensionistico e noi di questo siamo molto preoccupati.